Allora sono Vero Kern, sono la creatrice, la fondatrice di Vero Profumo e sono qua a Bologna per la seconda volta al Smell Festival. Io volevo ringraziare il team di Smell Festival, Francesca, tutti quanti per l'invitazione, la terza invitazione al Smell Festival. Volevo ringraziare anche il pubblico che è venuto alle presentazioni, la prima a Rimini e dopo qui a Bologna, che era un'esperienza fantastica e che mi ha toccato moltissimo. Spero che era anche un grande gioia per tutti quanti. Grazie a tutti e speriamo per un'altra volta. Grazie. Grazie a tutti.